Di Iginio Ugo Tarchetti, Angeli e Farfalle. Una vaga fanciulla in un giardino un bruco avea trovato. Quant'era bello! Avea il capo azzurrino, gli occhi di perle e un mantel di broccato. Dentro un calice assiso vivea di fior, di rose e di narciso. Da crudel morbo la fanciulla oppressa, del suo gioirbeato il dolce filo e di sua vita istessa, sapea che presto esser dovea troncato. Poveretta, il sapea, e spesso al bruco il mesto suon dicea. Gentil amico, apporgermi un saluto, allora che avrai mutato in ali di smeraldo e di velluto quel tuo verde mantello di broccato. Verrai sulla mia croce, forse udrò dalla tomba la tua voce. Quanto diversa vece e più pietosa a te natura ha dato! Tu tornerai su quel cespo di rosa, in farfalla bellissima, mutato. Io di costipartita, rivivere potrò un'altra vita. Morì la mesta e se ne afflisse il verme, tre giorni allagrimato. Poi si pose per via, solo e di verme, e un'estate e un'autunno ha camminato, finché dal tempo affranto giunse, vecchio e canuto, al campo santo. Ma lo spirito di lei più non vi trova, che in un angelo mutato era salito a un'esistenza nuova. Il bruco ritornò farfalla al prato e là si giacque estinto. Rinacque dopo un anno in un giacinto.